30 cantine siciliane dedicano agli appassionati del vino esperienze enogastronomiche uniche che accompagnate da arte e musica celebrano la ricchezza e la bellezza del territorio con calici di stelle, l'evento estivo più atteso da enoturisti e wine lover, promosso dal Movimento Turismo del Vino in collaborazione con l'Associazione Nazionale Città del Vino, evento che torna dal prossimo 28 luglio e fino al 20 agosto con un calendario ricchissimo e che vede nella notte di San Lorenzo, il 10 agosto, la giornata clou. Attraverso la perfetta combinazione di vino, astri e convivialità, Calici di Stelle mette insieme le iniziative delle cantine del Movimento Turismo del Vino Sicilia con degustazioni, spettacoli e non solo in cantina ma anche in luoghi suggestivi come la splendida Real Cantina Borbonica di Partinico, il Castello di Salemi e il Centro Storico di Castiglione di Sicilia. L'edizione 2023 di Calici di Stelle è stata presentata a Palermo alla presenza del Presidente del Movimento Turismo del Vino Sicilia, Stefania Busà, del Coordinatore Città del Vino in Sicilia, Leonardo Ciaccio, del Presidente di Fondazione Sicana, Giuseppe Di Forti e dell'Assessore Comunale alle Attività Produttive di Palermo, Giuliano Forzinetti. Il Movimento punta nella produzione del vino attraverso un approccio culturale e responsabile, potenziando il dialogo e la collaborazione con quanti vogliono sostenere la cultura del vino e il valore dell'enoturismo.